Caro Gesù, bambino, tu che sei tanto buono, fammi questo piacere, lascia una volta il cielo e vieni a giocare, a giocare con me. Lo sai, il babbo è povero, ed io non ho giocato, non mi dico buono. Vedrai però se vieni, noi ci divertiremo, anche senza valotti. Vieni, vieni, bambin, Gesù. Vieni, vieni. Vieni, vieni.